Fa pari gli sparitori, dai! Pari! Vai a ferro! Ok, vado! Pari! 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 Vai, vai, vai! Pari! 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 Grazie. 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 Come sto volando? Chi si fa un ruolo di K? Vieni a spostare un pochino. Vieni a spostare un pochino. Pasta. Vieni a spostare. Pasta. I'm sorry guys. A spostare un pochino. A spostare un pochino. Prasta. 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 bravo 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 Grazie.